Grazie Ragazzi se vi accomodate il bigliardino facciamo qualche foto qui Si gioca, metti la palla Hai giocato No ragazzi stiamo un po' più indietro No stiamo attaccando tutti e tre Grazie Grazie Posso tirare no? Ragazzi C'è un nuovo il titolo eh Poi chiudono la Guarda come spariva Scusa Non volevo Scusa La scama di qua E casca Madonna non va a fare la complications La scama di qua La scama di qua La scama di qua им Scusa Grazie. Grazie.